Ecco, far conoscere l'anima del vetro, fare che il vetro parli, racconti una storia millenaria che non finisce. È difficile spiegare la mia vita con il vetro, perché il vetro è la mia vita, diciamo, siamo abbastanza uniti. 1000 anni che continuano, è sempre la stessa tecnica. Sabbia che diventa vetro, trasparente come cristallo, è bellissimo. Qui c'è sempre da imparare, nonostante che sono 36 anni che lavoro il vetro, ogni volta ho qualcosa da imparare. Se vengono direttamente nelle fabbriche di Murano, sono sicuri che prendono qualcosa di unico, con una storia sotto non indifferente. L'importanza di tramandare la tradizione, portare avanti, ma anche sviluppare. E allora sperimentare nuove tecniche, cominciare delle collaborazioni, continuare in un certo qual modo anche la storia.